prezioso, or si può, alla più bella, via diretta villanella, io ti porgo questi fior, ma di lui più glorioso, più di noi. Qualche anno fa, trascorso tranquille ignot di ottobre, mentre quasi tutte le indi norme aduar, in te chiase de famè domini, qualchidun Quando apriamo, abbandonò sui monti, Aride fu cresciuto dai pastori. Diventato grande, Aride si innamorò di Elena, moglie di Menelao. Questo fu il motivo scatenante della guerra fra Sparta e Troia. A quel tempo le mura più possenti erano quelle di Troia. E Agamennone per 9 lunghi anni assediò Troia. Aride era il figlio del re di Troia e di tutta l'Asia minore Aride di Troia era... Nemo! Ma se tanti molta la chiamare di Margherita e Monade, ma non tu ne hai santi mo finite, ma lascia in pace che frutta osteon, muoviti lì a dormire. Potrai fare un nome senza che capisci di femmina. Ma che ti sente pagliacca? Tu ma sono idioti in chiamare a lei Monade a Margherita, eh? Oh ben, se Isa di Marco, mo, sei un pari, a lei la storia sa Sofia, senti? Ah, lui è di male, ha un evore strano. Faccia che Sofia ha 20 anni e secondo, quando tu vas a lei, e ha già un'ora per graduarsi. E mo, ma tu mica chiamato un po' di sorelle? Sì? Permesso? Fermo! Berta! Isa nessuno! E con che modo dormì? Oh, Berta, buon dia, eh? Oh, buondì Luca. E Clarca si è rotta la lavatrice. E alle lì c'è camionate di robe che tu butti dentro ogni volta. Ma più che la nestra è nella lavatrice, non nel betoniere. Oh, Berta, se sai, io ho troppe robe che mi tu da dentro la vostra lavatrice. Da me l'andai sempre in plade così e deve sempre funzionare bene. Ah sì, tu has di Dios aveve. Difatti, prima t'ho scassato la tocca e come t'ho scassata anche la nestra. E poi tal di sempre. Non tu puoi disfare che il misturone, chi? Da tutte di lavoro, sporche di malte e di chialcine. Insieme, qui l'insui e la sintimelle sblanches, i maillons di lane neris, e parzore di dut, la cuviarte dal chian, tutte cragnose e plene di pei. Dai, Berta, non sta arrabbiati. Vi ho che il compra come dà la lavatrice. Lupa io. Chiale, speri per te che se di proprio te ne robe di po'. Anzi, come provi a tornare con la mal tecnica. Vedi se queste volte lo chiappi. Vegano.
l'assistenza della lavatrice. Quindi, sui la vicina di casa della Dani. Sì, la Dani. Calcinti, io lo clami per cercare su un problema con la lavatrice. E hai pensato, c'è lungo è Sabide? Perché lui di Sabide non... Hai capito? Ma Calcinti, assim in cinque fa me? A man? Oh, io non posso lavare a man, a sui plene di artrosi. In Martas? Ma c'è un fascino in Martas? Lui è il meon. Lui ha un problema tra le mani, ha il tunnel carpale. Mari è vecchia, è plene di artrite, plene di dolore anche te. Sì, e hai due frutte, però una è anche molto piccola. La grande sta studiando per dare esami. Ma Calcinti, mi fai un piacere. Segni il nome a dare un'icchialada, sei una monade o sei a di comprare un nuove. Calcinti, a lei un regalo di gnocche. Se mi fie che grande, a 20 anni, ma poi 20 anni più manco anche la lavatrice. Vecchie? Ma c'è non vecchie? No, Caldio. Io le hai doprate tante, però le hai tenute con assai nuove. La voi di sapere la marca? E le marche conosciute? Hai un Ariston? Sì, un Ariston. Il modello. Allora, che mi aspetti un momentino lì in linea, un momentino. Luca, fammi un piacere. Fabio c'è il modello che è la lavatrice. Alles great, Margherita. Pronto? È una margherita. Sì. Come spieghi? Allora, dopo 15 minuti che la tacchino, si sente un calore che viene su per da ora e praticamente attacca come a voi qua. Sì, voi qua? C'è un po' di spiegare a voi che come la Lola. No, la Lola è la nostra chicciute. Sì. E dopo, quando che va su di giro, a mettersi sì, come un sibilo e attacca come a scivilà. Quando che il ciclo, zac, lì si blocca completamente. Gli ardi test, ai discugni che passò con straccio e se blocca. Ma calfage è possibile. Allà di la gnocches. Uè, ti soccopari? Io stessabile, uè. Ma veramente? Alle di strada si ferma dai necchialade. Rami e giore, benissimo, lo aspetti. Benedetto, lo ringrazi tanto. Sì, si vede in fra e giore. Grazie tanto. Cenini, alle da ora prepararsi per la gnocches, ma visto che è di strade, si ferma dai necchialade alla lavatrice. Luca, hai combinato un tecnico? Sì? Tra mie giove arriva. Va bene, io a voi. Devi rendere avanti qui i lavori da chiesa, o speri tra un mese di tacca smaltare, o sei stofo di vivere alla roulotte. Non sta preoccupati, un po' per mangiare dormito l'oasi, per lavato sascato un po' di segnichi. Va bene, dai, ci vediamo dopo quando arriva il tecnico. Mandi. Bene, mandi Luca. Buondì, mamme. Buondì Margherita, se tu gli vade? Con quei l'abito, con lei, Eri con Luca? Tu sai che lui la Sabide al vecchia fa la lavatrice? Ma tu appena gli vade, se tu già che tu studi, già quei libri si manca. Ma gli esami, sono scugni studiando, no? Frutte. Sì, intanto che tu fai sgolezione, io voglio a sua amica lei e a fare le chiamares. Dopo gli domandate un piacere. Tu di menano smella, non è al marchiato, però culaton, macchine, perché che dito pari, non sai c'è problema che ha. Io non sai, c'è che aspetta a cambiare che macchinate calali. Tu sai, no, c'è mucca E al vendite 1000 volte. Si vedi dopo allora. Mandi.
dia Domini. Oh, Davide, sei tu? Ah, buon dia, amore, buon dia. Sì, 10 minuti fa, sì, sono in pigiama. Sì. Ah, tu sei di strada? E tu passi sparchita a mezz'ora? Ah, vabbè. Allora, che chi è l'occasione giusta per presentarti ai miei? E così hai conti anche la novità. Sì. Anche se mi pare che mi pari a sapere già, sì, a diventare nonno. Ma tu che mi interessi a me, se tu sei da ora a tagliare la iarda della dito Ania e tu sei svestuto con la tuta di lavoro, Ecco, mi pare, quando al savarà tu sei su mieli, al sarà contento nonno. Ah, non c'è orgoglio ai genitori, per una figlia che si marita e noi che manco, che con un dottore. Benone, addirittura. Anche a saputo che tu sei su mieli ginecologo. Attaccata vai per la contentezza. Dai, amore, su, ti aspetti, ti aspetti. A tra mie giorni, mi raccomandi. Sì, un bacio, amore, sì. Margherita, ben gli vado, stelle. Ma tu dormi bene? Oh, buondì, nonne, buondì. Sì. Guarda, hai dormito bene? Oh, bella. Però, sì, allevi un po' di tempo. Ah, mi pare di fare sempre lo stesso. Pensa, non mi insommi di una voce profonda, dolce. E saresti quasi familiare. E che mi conta la storia di Priamo, di Agamennone, e mi conta la storia di Troia, Troia di qua, Troia di là, Troia di sopra. Jesus, Picciule? Ma non ti avevi mai sentito di tutte che spera un latte lì? Insomma, non è? Troia è la città, no? E dopo mi vengono su tutti i nomi come Priamo, Menelao. Io non capisco il perché che mi capita così spesso. Tu studi smasse. Parme, eccoci Calè, tu studi smasse, frutte. Sono perché. Ma. E tu, no? Ah, tu dormite? Sì, per me dormite. Ma tutto frutta che se tassa qui. Ogni mattina un doloroso gnocco. Ma qualche giorno. Come le ghiatte? Tuo nonno ha nulla in fattori come un matto. Prima che diventi il mio amoroso, Non è? Sì. A proposito di morosi, no? Sì. La mia giovane, al passo per chi Davide, e così al presente. Avevo una novità di contaut. Già dimmi. Non ha reso mica deciduto con Davide e il dottore. Sì, ma vi ho di no di lui, ad esservi una sorpresa, mi raccomandi, Sta preoccupando. Piace, emozione. La me picciole che si marita con un ginecologo. Ma non è, ginecologo. Capite? Ginecologo? Ho capito. Come avere qui bisogno di un reumatologo. Che di un ginecologo. Ma qualche tuo non ha nulla del giovane. Altro che mi può scommentare. Su, dai, però non sta a pensare a robe svelte, se invece vi ho di fatti a biele per quanto arriva, no? Picciolo è tanto amoroso. Mi metti in ghingheri? Allora chiamo, io come a voi, no? Voi a studiare, eccetera. Gli esami e discuni studiare. Mi raccomandi però, come che arriva, vi ho di chiamarmi, Sta bene, su fastidio. vi ho di non dismenteare. No. A voi, mandi.
catene. Gli evazzi? La faccia di dai. Siete mica restato in ostaggio dal cuscin o siete restati imberdeati lì su? Ah, aspetta. Mai capito? Signor Passade, tu e la Berta? No, signor Passate, io e tua figlia proprio dobbiamo noi, manco di zero. Ah, Catine, capito che voi, insomma, sì, ausmene Margherita al mercato, che la mia macchina, qui c'è un problema. Ah, ma hai già chiamato il meccanico, avrei detto che fra un momento, mattinata, mi ha detto che venga, Sì. O tu cambi la macchina o tu cambi il meccanico. Dai, allora è possibile che vedi sempre un problema. Sì, Io che lì ti prego. Ma sì, ma non ti il coraggio di mandarlo in mone, Ah, chiale, vuoi proprio te voglio di il muse. Boh, lascia in pierde il meccanico, va a cambiare discorso che la mia. Allora Catine, è arrivata a Polsao, signor, ti hanno lasciato in pace i dolori. Sì, polsai, non tutto più. Ma che se tassa qui, ogni mattina ne robe nuove. No, Catine, c'è pretendi, non ti mica più vinchiai, Lo sai, tu lo sai che noi pure vinchiai. Stavi proprio te come a tua figlia. Che quando eri giovane io, dove sì? A mi dare di che spacolate che Io sono roba di Dio, non giro. tu sai tu di spacolate. A proposito, arriva subito il Porca miseria, c'è dentro qua? Un tipo al vostro volo. Ma c'è Pizzagoli, capisci, no? Arriva il dottor. Il dottor? C'è il dottor? Cosa, Memo? Ti comprendo io, ha ragione la Berta di che tu sei chiave duro come la guardi. Arriva il ginecologo. Il ginecologo? Uè, a chi? In chiesa nesca? E pazzesco, c'è bene fa? Per cosa chi mi domande? Salvena sarà motivo, no? Vuol dire che salvena per robe serie. Varie. Roba seria, ma non sono problemi? Problemas so redut problemas di cur. Problemas di cura? Ah beh sì, giusto, no? Perché che qualcuno ha un problema di cura, chiama il ginecologo, vero? Ma sì. Ma non eri ora che venissi per chiase chi sto ginecologo. Ma tu, con la Berta, che belli tu di chi sto dottore? O pensi tu che sei di un problema soldi? Ma no, beh. Sì, io come a voi a prepararmi, no? E tu, s'arriva, no? Girdi sei ospitale. Dio? Ascolta, c'è che ti dici? Senza contraddirlo sempre e fa l'ignoranton come che fai tu. Io? E a proposito, tira fuori le bottiglie, sa che tu smettuti in bande, 15 las grandes occasioni. C'era, beh, le ultime 2 bottiglie di piccolini, un fin di 30 euro a bottiglia. Io, che lì, io sono anni che io tengo in bande per Le grandi occasioni. E qui, noi se le grandi occasioni. Sì, allora, a manco l'une volte, ubbidiscimi e facci che ti dici, no? Una volta. Ecco. Ma io la voglio a prepararmi e tu mi raccomandi. Ma io ho detto altri? Tira fuori le ultime 2 bottiglie di piccolini per il ginecologo? Sì, e domani mi viene l'ortopedico e ti tira fuori un bottiglione. E se mi arriva il cardiologo? Oddio, lì si cagà, lì mi partiscono da migliane come minimo. Mi pare che la vecchia scommesso un po', ma se scampanotà, a piar, ma se colps, chi? Altro che ginecologo, al come torres un psichiatra? Ma bravo, tan bravo! Ma siccome il sottoscritto Memo Domini, per il quieto vivere non vuole fastidi si chiase, sì, anche perché che per disgrazia le cuc, al fa sarà che dice la vecchia. Sì, pensa che dopo hai di pararmi anche dalla figlia, che ti muovi tremende. Porca mastelle, ma sarà mica già arrivato il ginecologo? La vecchia dirà,
che la di là cambiasse, se discorso di io fai, io come un mio di così, oh signor, vabbè. Oh. Presente, De Vitis. Andai a prendere un appuntamento con l'associazione. Che si comodi. Grazie. Ah sì, l'appuntamento. Mi hanno appena informato del problema. Problema. L'implante mi pare che mi ha detto l'associazione che ha visto più di un problema. Signor. Comunque avevi avvisato la sua femmina che a suo chiedo mi papà un'occhiata di corsa che andai sia non con quarto d'ora. Vabbè, che si comodi, come si comodi. No, grazie dai premure. Berta! Signor Deselato, che me ne Berta, le ribatte, De Vitis, a fare premure. Sono in bagno, lanciami su i chiavei. Sì. Caldio di De Vitis, sono robe di femmine, se io, insomma... Sei sicuro che sono robe di femmine, ma lui comunque che non stai a dirmi che può dare fare di mancul, O preferisci arrangiarsi a mano? Che mi scusi un momento. Ma se almeno non commentare che si disturbasse, andai premure della via di però se almeno mi pare che anche se sarà il tunnel carpale si distriga bene con le mani, Che miseria. Un domine chialata, l'ha capito che il tunnel carpale? Bullo, altro che ginecologo, che chi è un professore? Chi è? Vabbè, salute. Salute, viva. Si farà. Come che dicevi, dottor De Vitis, sì, sono robe sti femmine, se io... No, tranquillo, io sai, di essere un maestro la mia professione, ma i titoli non mi piacciono, no. Di esempio, piuttosto che sono un buon tecnico del settore, ecco. Anche umile, c'è umiltà, c'è modestia. Bullo, proprio te bullo. Che avevi avvisato l'associazione che andai un impegno inderogabile e a suo chi dove far un esame visivo, di corse. Beh, De Vitis, a proposito di esami visivi, no? La sua professione per un uomo deve essere bene. Cioè, dice bene, praticamente la migliore del mondo, un piacere. Dicono che la mia professione sì, mi piace un lavoro, sì. Però che non stai a crodi che lavora di sempre tal bielle, No? Mi capita in certe vecchie di vapore, problemi di magagne, una roba di crodi. Invece l'associazione mi ha detto che anche se andava a una certa età, insomma, la tenu del conto, a buona. Anche se l'ha visto prade tanto. Dio tante! Dici, enorme, via, sì, ecco. Insomma, se almeno sta facendo due cose circa due volte per settimana, no? Per 20 anni circa, insomma, facciamo che vedi fuori un numero. Sì, magari. Ma guardi, per esempio, con che frequenze? Oddio, così, su dei... veramente è la Berta la parola dall'impresa, ecco. Io a Cire, vorrei svoltare di parlare di più. Cambiato di vita, se garantisco che io si prende iniziativa. Oh, bravo. Bisogna essere sempre disponibili con la sfera. Sì, sono loro. Però un momento devo tirare qui sulla scheda che mi ha detto l'associazione. Allora, chi mi ha detto che ecco qua, l'associazione mi ha detto che quando l'attaccai dopo circa 10 minuti quando si scalda scomincia senza aspettare sì, a volte si attacca anche a Wicca. Wicca, dici che potresti sapere un semit, ecco, un lamento, ma Wicca no.
la sociale ha specificato proprio bene che a wiki come una ciccia, che ti dico, mi ha tagliato una lola. Come la Lola? Ma no, vuoi che... Io giuro, io perché non mi sono mai una quarta, in che momento lì che mi credo di sono donne, No, è questione di orelle. Vedo chi ha scritto che quando va su di Gigi, poi si anche attacca a Similà. No, giuro, mai sentito io similare. No. Similare, io. No, succede. E per lui sono vecchie e poi simili. Per nota stava di quando andando il tramaccio. Il tramaccio, la tramarella. La tramarella, sì. Hanno di che stanno a partire per la stanza come indemoniate, No, sì. Non tu la stegni, Beh, De Vitis, modestamente anche a me insomma mi è capitato un par di volte in chi Steins, no? Che in chi svinchiais che mi le svie così, andiamo per stanza. Ma qua che arrivai tanti Antonio. C'è? Gaffate, chiappate, frottate tanti Antonio. E lì! Ai date ne strandonate, altro che si è fermate. Ha fatto che come la gianina sotto al diavolo. Cocche. Sì, le strade, sì, a volte succede, magari basta dare un schiassato, magari. Sì. Magari non era tanto equilibrate perché... Anche in certe attività noi per noi equilibrate. Ripetami. Sì, dunque, la sociale chi mi aveva detto anche che quando attacca il ciclo, certe volte si blocca il programma. Certi sbocchi. Non dovete squaccantare il ciclo, proprio mai. Non c'è disgrazia, ne rogna. Uno le prende iniziativa, un ciclo. Noi va. Sì. Svoglio, Dopo chi mi vedete anche che certe volte quando finisce il programma è scritto che andrà a piatti cascuni che possono partire un straccio e colpo proprio. Addirittura con straccio, col povero, non stiamo esagerando, venga un po', Dio! Allora, dai particolari, dai dettagli. Lui, prima di doprare, hai dai una controllate, una scarfata dentro, un'occhiata. Ma c'è molto una scarfata e una chiarata dentro. Ma capite? Adesso bisogna sempre verificare cui che l'andà doprare prima di lui, no? Non vedi che l'ha fatto soprattutto il programma prima di lui, no? Che non vedi di smettere a mettere, no? C'è molto che la doprate, prendi me che la dismetta tanto. Non è possibile, ma sì, secondo me non garantisco che il maggior responsabile sono tutti gli uomini. Che quando andano premure, abbiamo le pregosti di corse, appaghi dentro e dopo dismettiamo dentro di tutto. Che potrei fare un elenco di chi ha la via, dice che ti dentro. Klaus, Bulos, puntine, sai. E dopo qua si rompe perché stanno in sottoscritto. E quando non è lui ci fa, dopo noi resta che andiamo a man. Ah, ma! Anzi, lui quando era giovane, non papà, sai, è tutta man. No. Ecco, sono pronte. Calveni pur che io la faccio io. Voglio capire, Non è possibile, no. Signore, come la fasi biodi? Caladianti, sì. Complimenti, signore. Per l'età che ha, anzi presente bene, Sai c'è, signore, che chi che è un po' frigide e che andava a un morbide che sapete dagli anni. Che provi è contenuto. Senti che andava a perdere elasticità.
Io non mi sono mai accorto, mi pareva si mi compagno, Che vedi ogni tanto un giù col prodotto a questo, pare di Torino. Sì, paccatorni elastiche come vi chiedi fa, tu sia biodarati a Marco sul denaro vanno più piatti. Più di, ecco. Ah, signore, ma hai di che ultra fonda? Si vede però, che è vecchiute, che andai su soia. Io vecchiute poi anche stai, ma ultra fonda? Io non mi sei mai d'accordo, mi pareva normale, come tutte. Non arrivi a vedere di bevende dentro, e poi che lui, signore, parece una pile. Ma no, dai, non è io di dentro che commetto le luci, c'è il traforo di San Bernardo. Memo, Eh, fammi un piacere. Sta la mobilie lì, chiumi la pile. oh, a comprare una roba del genere, non mi crodaresti, nessuno mi crodaresti, senza contare la figura di Monaco che sarei. Boh, ma con la puzia. Ecco carapile! Io, da tu può di Santi e entrare biodi, le sempre alghe imparate. No, io mi si interessa a disagio, ecco, dopo c'è spettacolo, io so parte, dopo, io in tre, ecco, lo so io abituato, no. Ah, tu arbatecul, quando le alghe imparate, lui aveva sempre da quel puesto. Ah, ecco che inchiastrà. Ecco, anche mo, e saresti finito per far danni, sai? Ma c'è lui, Mo lo tiri fuori. È la prima volta che da dentro ho picchiati un anello. Un anello? Ma no, dai, non è possibile, insomma, un anello, come Ah, come che pensi? Al devi sei di un murador qui dal paese? C'è molto calato prate quelle mattine? Un murador del paese, ma no! Signore che si sposta per la sé e che mi faccia dare anche un'ecchialata al daur. Anche il daur, ma Dio! Beh, signore, abbiamo che daur, tutto a questo, è come ignove, praticamente integra, ma che ne altri, A mia sempre dite, no, Memo lì no, ma chiaresca fosse disintegra. Un murador del paese. Io adesso almeno c'è i veri dite, bisogna sempre dare un'occhiata dentro, che si possono essere chiacchierate certe sorprese, che non si penserebbe mai, Che non stai a dirmelo a me, certe sorprese. Signore, come chi a palpe, chi con un esame visivo non arriva a capire bene qual è il problema, Torni Marta, con la strumentazione, Sì, va bene, grazie intanto. Prego. Allora, signor Memo, casomai... Venga, Benedetto, venga, stelle dalla nonna. Venga, arrivossi lui, Benedetto, il frutto. Signore, io di la verità, va a resti la via, che schiappare. No, e di la la picciula, c'è la via. Catine, la settiardi, devi la premura attorno a Marta, sto voglio vedere che volta, non so bene. Sì, Marta. Ah, capisci, quella sottopressione. Però Marta, mi raccomandi, tu ti fermi se ce ne promettuto. Va bene, signore, sarà la prima volta che... Lo sai che è la prima volta. Mi raccomandi, Marta Socene, d'accordo? Va bene, allora, a Marta, signora. Venga, stelle dalla nonna. Con la margherita. C'è vino combinata, c'è puntosino, Gli hai dato una birra ispezionata e si siede anche da ora. Fantastico. Sta mezzo tutto il mio puaragno. Devante da ora, Sicuro, denante da ora, come che si deve farsi.
l'unica roba che mi dà di pensare che dopo un po' che la città che comincia a schiardarsi, a vomitare, a su di girarsi, Fatta, sta mai sdutta al mio cuore. Oh, c'è tecnica, l'ere? A proposito di spessionate, su! E a proposito di civilà? Mamma mia, ma da lui tu devi essere? Ah, sì, anche civilà, sì. Agnola, l'era un artista, tu ma non l'hai mai arrivato? Ma nessuno, lasciala via che l'ho. Grazie, amore. Prego, sì, Marta, Grazie. C'è eleganza, fin, c'è presenza. Memo, tu ti scugli di che è un dottore, eh? Pensi che quel giovane lì al può dare scambiati la vita, fio? Altro che cambiare, l'ha già scommesso bene, me l'ha stravolta la vita, me le ha. Sono masse robe che non rimettiamo a mettere a fu, sono masse dettagli che di clari, come che chi? Non arrivi a capire un errore, ma facendo via le bottiglie da piccoli, che tu has detto che tu la stegni sparas grande sopra giù. Ma sei stata che strie bulgare di Tomari, ordenamole. Ho detto che chi è una grande occasione. A me mi pare che Tomari scomincia un po' massa sclavità e a piar di col, sa tu Lini? Sì, ma da 80 anni, no? Alle clar che a piar qualche col. Sì, è claro, vabbè. Io piar col, io ti sparo Il al mio col. cavado in queste, perché hai tante che robe di fa, che se aspetti te che tu mi dedi sulle mani, io sto fresche. Presti, sì. Se fosse per me tu saresti già fredde. E nel biel che non posso neanche copare. C'è che mi tocchi a sopportare. Per me non ho paride. Andi Memo, hai portato in bezza Berta? Pennellate in queste. Già bes? Eri d'accordo con me per via della lavatrice, no? Ah, ti sento mai a qua che la tua lavatrice si chiama come tua figlia? E fa caso prima, eh? Ma qua, porco boy, a me tu mi domandi? Alle simpi mere di che strie di mia madonna, che femmine lì hai una mente diabolica e perversa. Mente diabolica, tua madonna, eh? Ma perché è perversa? Perché? Io che mia figlia che si chiama come nella lavatrice, sa tu? E tu vuoi dire che vi staccato nome Margherita per via della lavatrice? Non sicuro. La vecchia si era mettuta tal chiaf che Sofì invece aveva declamarsi Margherita e attaccato ogni dia a un tonaio alla Berta con un messaggio subliminale. Finché la Berta ha cambiato idea e ha messo un nome Margherita a mestre figlie, mie figlie e nostre figlie. Messaggio subliminali? Ma sì, messaggio subliminale, beh. Come che di certe pubblicità ingannevole che per convincerti a chiolo le robe, invece che ditale direttamente a voi, in il giro alla larga, facendo io di immagini splattate che tu inconsapevolmente tu recepissi. E il giuple fa. Tu sei convinto che io non ho idee. Ma va, dai! E tua madonna hai lanciato i messaggi subliminali? Ma si muove! Che no? Coglionile, dai! Ricoglionite, sì. Gente, che faceva chiata plantes di Margherita e Pardù. Le passate si chiamava qualcuno. E dopo io la disegnavo sulla tavola, dal bagno, dalla camera. Pensa che in 2 mesi che femmine lì ha ordinato più di 30 pizze Margherite. Che proprio te la pizza gli fa schifo. E dopo, ogni momento, la canzone Margherita di Cocciante. E per ultimo, il condigegno, la tirniesuta sulla torta. Mi ha regalato la lavatrice. La Margherita? Sì. E per la Berta che è stato il conde, grazie. Convinta che ce n'hai una quasi, sì. Porco boy! Oh, ma allora tua madonna è un genio, eh? Un genio. Che femmina lì, la più grande stria del Friuli, Luca, un'abilite. La cavò di Rivà, prima o dopo arriva. Infatti mia figlia si chiama Margherita come la lavatrice? Io tu.
io tu non la carive, la mente perversa di certe strie. Voi tu un bel consiglio. Se tu ti sposi, la Madonna è pilotan possibile. Anzi, sai che fai? Fai un brindisi in onore a tuo celibato. Senti lì. Allora, cambi una staccia che ti permette di lungo. Senti lì, senti. Oh, piccoletto, c'è lusso, eh? Lusso. Simpi meriti me Madonna, dica lì, sai tu? Ande vinto la mia cantina, a go, a manette. Che bello. Caro Memo, anche non mi pensi a maridarmi con tutto il ben di Dio che lei in giro. Viva. Son feminis che azziri maschios. Oh, fin feminis maridadis. A proposito, di femmine maridate sì che fanno i quarti. Dimmi tu che tu sei al campo, no? Qui è che fa il murador che in paese? Ma sai, si covanta per qualche lavoro? No, nessun lavoro. Disin che piuttosto una mia curiosità, un'indagine, una statistica, ecco, una statistica. Statistica? Sì. Mari santissime, c'è buono, no. Oh, ma c'è sempre da ora morire di sé. Io che chi ha un piccolito, un nettare, che al vaccettilinare, mica ha di bevere come un sagrato. No, stanno piatti, è un metodo, no, per rinfrescare la memoria, no? Ah, per rinfrescare la memoria, no? Magari se... No. Sì, se invece di mongo tutto, pensi se di momione, non è vero? Capito? Bon, dai, rinfrescia che cavolo di memoria. Allora, Rinfreschiate? sì, sareste Silvio, il barbe di Livio Panza. No. Io Silvio, l'80 anni, ma sei vecchio, al lavoro di mamma, ma sei vecchio, non puoi essere, no. Sareste Toio, bel sorriso. Io, con le cianciadine, se mi tradisco un toio, ma sei proprio te... Di butta via, no, non puoi essere lui. Marino e Sofradi. Sono sempre plens come cubane, porca miseria. Tecnicamente non sono cattivi. Beppi Colonia. E di che mi saresta qua, con puccia di civole, di qua in place? E dopo cui? Sareste Zino Steak. Gino Stecca, le Pilar che altro. No. Perché Zobin lì, che lo chiami, come la porli? È George Clooney. Poor frutto. Alle brut come la fanno. Non puoi essere. No. Sarà qualche un altro che lavora. Tony Frufru? Cui? Tony Frufru? Ma no, Tony Frufrole di tutti gli altri sponde. All'altro sgusto, l'ha provato anche con me. No. Non è lui. E dopo saresti in zena di... ecco dove che l'era finita il mare. Ma io sono proprio tumone, allora mi fa il giro del monte, il murador lo avevi sotto il naso, rosso di Kuduma. Allora, dunque, che chi saresti il tonel, vai a cercare, qui ci monta lei finita qui, no? E magari tu Ninnin, tu fai anche il murador, non è vero? Mamo! Dopo tutto il chiaro, tu che in paese sai che io sono il murador. Appunto. Memo sta calma. Memo, pensa a tua nonna parida. Dunque, io avrei svoe come di sapere vita, morte e miracoli di quell'anello lì. Avanti, da Oh, Memo, ma date il nome. Sappiamo che l'anello lì. Anello me? Appunto le to, ti ripeto. Hai voglia di sapere vita, morte, miracoli, che cazzo di anello lì? Da mai, mi sto chiamando. No! Non sto arrabbiati, siete tutti contenti di così può. Allora, dunque, l'anno passato addirittura un anno. Beh no, un anno. Cosa l'hai invenato? Vai di mano. Allora, l'anno passato io avevo dichiarato un marzeppetto, via di Maria. Tu conosci, no Maria?
Sì, la cognata. Ah, vedi, Beppi. Vedi, più vecchio di Zino l'assessore, Siccome mi manchiavi anche mo 4 ebrei... Sì, che tu vedi, Dio da Noè ha finito di costruire l'arche. Ma venga per le lontane, scusa, Ma ci rendi scominciamo per il piedore, O mi sto chiamando per culo? Allora. Quindi partito dal diluvio universale. Oh, allora, siccome mi manchiavi anche mo gli ebrei, sei là all'emporio di Ferruzzo. Tu sai, no, che Ferruzzo l'ha messa? No, non lo sai. No, tu lo sai. Boh, come lo sai? No, siccome in che dia lì io finito di Heinz, Ferruzzo per me compleanno ha regalato l'anello. Boh, finché se ne va. E dopo, dai. E dopo c'è, finite le storie, no? Ferruzzo mi ha regalato l'anello, punto. Ferruccio ti ha regalato l'anello. Dio, c'è via le storie. È quasi una roba commovente, sbraga lacrime. È stato quasi mi vendiva io. Non stava così però. Tu sai che io sono morador, ma sei sensibile, dopo diventi mai anche a me, no? Boh, stato c'è che fa, scumo, chiari, me murador sensibile. A voi a farne camminate tra l'orto in tra la vigna. Per rifletti e per sbulli. E se quanto torni non mi è passate, tanca l'aver Dio, i chiodi doppi e accoppi un stornello. Bravo Memo, tu fai bene. Gli stornelli sono uccisi, specialmente bei cacos. Tu non mi sei chiappato anche dal caco? Beh no! Beh no! È un peccato, no? La so che gotta di venghi, no? Io è di sicuro il tecnico della lavatrice. Guardi! Oddio, la gente Davide? Ma sai, Luca? Il barone su casa, sì, non so, ma dovresti arrivare a me. Io chi? Non so di famare. Sentiti, come? Io veramente sarei svenuto per favelare. Della Margherita? Sì, appunto, ne penso anche perché ma... Tu puoi sfavelare con me, che so il currente della situazione. Ma ci vorresti favelare con te? Sarei svenuto un scampone per... Sì, lo sai che tu sei di corsa e mi ha già avvisato la Berta. Ma non sta preoccupati. Intanto spettinga arrivi qualche don, e viene un taglio di quel buon, Ma tu, da Margherita, ci sa tu, ci c'entri tu, ma c'è dov'è? Ma tu, cos'è tu? Oh, discutiti un momento. Ma c'è tante domande. Sì, se non gioca a quiz. Gli ripeto che io, chi so di famare, una certa responsabilità di ciò che riguarda la Margherita e me. Quindi, rispondi io. C'è molta responsabilità, in che senso devi rispondere tu? Noi anche mo domande. Allora, io ti dico che l'ultimo che l'ha avuta a fare con la Margherita è stato il sottoscritto. Ti vai bene? C'è molto tempo che ha avuto a fare? In che senso? Allora, sentimi bene che ti spieghi una roba. Se la mia amica si rende disponibile e me la concede una volta alla settimana, se sa di male, io non so sposato, noi femmine schiase, e quindi hai bisogno, non vorrei mica di rangiarmi a mano, no? C'è molto che ha avuto a fare? E te la concedo una volta a settimana e a me una volta al mese? E allora? Vedi, che quando la tacchina, quando gli via le chialde, tacca anche a Luca. C'è! A Luca, sì. Se dopo fosse venuta qui, se sarò io, sarà per la via della tensione. Ma quando va su di Gis, tacca anche a Sivila. Addirittura Sivila, la Margherita. Allora, sentimi bene, ti spiego una roba. La Margherita, quando va su di Gis, quando gli viene calde, oltre che a Wicca,
tocca anche se vi là, hai di tradursi in italiano. E poi dai, oh, vinchiais, sono sempre vinchiais. È normale, no, che vuoi che si vede. Ma hai letto neanche dai libri di scuola. Oh, sì, e dopo vino di febbraio piantitis. Sì, anche a capo, sono una vera rompedore di cis. Non le niente si fa, bisogna tirarsi sulla smanis e che a passo con strazzi. Con strazzi, sì. Con stress! Mi sa che a scuola ti hanno insegnato poco, eh? Ma tu sei tanto esperta al tuo ramo. Coia chiada, a week, a civile, a vagiù di gis, a piarditis. Hai chiaminato io per vigli. E avevi anche pensato di la sappiate. Ma hai deciso di come stornello. Io non arrivo a sopportare il fatto che te la fate wincarsi, mi lai la su di gis. Perché io pure niente. Ma anche lui sa che lei è una rovina famosa, che lo copri per piacere. Anzi, affascione di Simone. Anzi, per piacere. Prima mi, non vuoi più vivi, prima mi, coprimi. Ma che Ravanelli, si può sapere che si può sapere di dove la cassate fuori. E sorredo, dove la siesa di toccati che si stemmi, Mimo, tu mi siete tu, di brindare a mezzo di banco, e che in cantina tu sbottigli sa go. E io ho pensato, non è più, non è manco, dai. Ma ce l'ho, a tua sfappore di la mia ultima bottiglia di piccolino. Caldi di letto, sei proprio te costretto a coparti, sai? Primami per piacere, primami, non vuoi più vivi, primami. Ma che sarà Vanel, che farà svodi, fame di testimoni e prima la vuoi di sé di copare? Si può di sapere quel caso che sareste, Ma io mai l'ho dovuto, mai conosciuto. Oh, mai vi ho dovuto e mai conosciuto. Allora spiegami, ma c'è che tu la sei toccato come 20-30 euro la bottiglia, Ecco, d'accordo con Berta, ha saputo di Berta. Ma tu eri d'accordo con la Berta? E c'è tu c'è data di Alberto c'è va con la Berta? Stiveno! Allora, va bene che ti hai detto che Kellino mi piace, va bene che ti hai detto che non do il coraggio di mandarlo in mondo. La montagna il doppio mi pare un po' massa, no? Mandilo fuori di casa e venire che sei. Già lì c'è musica di delinquente là. Margherita, siete Catina invece e di dite una roba che... Hai capito? Caterina, io che me, ma fammi fuori, parole monade, lo sai. No, sarà deciduto di copati, darà i suoi motivi, no? Ecco. Scusate, non mi torna proprio la panza. Quello tanti col paraia. Roba schifamina, ridino. Se non hai il coraggio di copare, lui ti copio io. Ti tiro un colpo a te. E una alla vacca e dopo io, ecco. Dopo io che il doppio la do i colps, se no si chiamerà striplo. Va bene, allora un colpo a te dopo a me, ecco. No, ma andavi in chiesa. Vede di succedi, no? Prima o poi, è normale, no? Ti parlo normale, rovina famosa. Crepe. Mi ha copato, c'è malone. Oddio, cince dolore. Disgraziate, ma... Oddio, come Vincente, dicevo? Sì, arriva il freddo. Guarda. C'è freddo la muar, mone, lo avevi chiariata a salve? Ma lo avevi detto a Catine che avevi voglia di fare un scherzo, farmi dei questi savin begnocero, anche se io pensavo che lui fosse il meccanico. Ma Memo, ma sotto mano? Non sei a livello di infarto. Infatti, allora bene che dico, avevo di fare dato in elezione per via di sta prestazione. Però, poco era camminata alla vigna, sono arrivata
al punto di capire che non vale la pena di copare nessuno, perché io non so il mondo, io non so il sistema, ma io mi sento che sta per arrivare paride. E con il Saressia, che sparge? E poi, Memo, dice prestazione per valico. C'è prestazione. E c'è un monometino col fatto che lo Stato qui si viene e non sono giri, sai, c'è un monometino. E c'è un momentino col fatto che uicava e si velava, Chialelo lì. E tutto Saressia su nome. Ma, disonesto, vigliano. Non dovevi tirare un colpo a me e uno a te. Tu che dai col sabeto a stirare. Sì! Ce sono succeduto, ci sono state queste due stonate lì. Noi a fronte abbiamo brindato e festeggiato, ecco, non è vero. Ma c'è spaghetti o di fammi chiappare, Allora, Davide, chi sai contare la novità, va? Ma fronte a me, dimmi, ma tu conosci che questo individuo qui? Da svacchia, tu sei una vacchia. Ma c'è detto, ma Davide? E invece a famu la vacchia lì, a uica come una chiccia. Anche io, Wick, Ma papà, A civile come una canarina, ma è una vacchia. Signor, ma prima, ma non, dopo la mare come la figlia, oh signor, ma allora è una questione genetica, ma civile, a voi che, ma c'è? C'è? Fate di Luca, c'è che è Wick che si viene, dai, avanti, Io le uniche che si tutto qui qua, si vi la su di zesi in questa chiesa, io la lavatrice. E pensavi che quel sturnello lì era il tecnico della lavatrice? La lavatrice? C'è moda C'è la lavatrice. Ma, scusa un momento, Margherita, tu conosci quell'individuo che mi fa da ultimo un papagaio che balla sentato, che è lì? Ma papà, che chi è le Davide, che chi è il memuros? C'è, che il personaggio che bombi di alcol come le cubane, al Saressi, tutto amoroso. Ma sì, papà, ti ripeto, alle Davide, alle memuros, che chi? Oh, ma is dat een techniek? Un dottore. Ah, non è né tecnico, né non è tecnico, e neanche meccanico, alle un dottore. Sì, che roba che amatori tutto il meccanico Saressi, un medi, ma dai, su un po'. Memo, c'è il fase e il doppio sulla tavola. Ah! Tu sai se non so quanti che sono di salire. Ecco, che chi insomma avevo di comprare un Luca e io l'ho fatto io dalla sbanda della settimana. Ma Berta, scusa una roba. Che l'uomo calere una miseruta fa con te in bagno? Si può sapere cui calere? Che domande mi hai fatto? E dopo tu dici di me mare capiar col? Cioè, tu non sai scalare il tecnico della lavatrice? Che tu hai spattato la file, la chiatar, l'anel, che Luca deve disventare che i bregosue di mattina e poi anche io a lavare. Quindi la lavatrice che va su di gis, che si vede che da piardi, giusto? Oh, Memo, complimenti, ti ha tornato la memoria. E che più giovani, non me lo presentais? Ah, sei tu un amico di Luca? Mamme, che chi alle Davide, alle il memuros, che chi? Moros placer, a sui verta, conosci la molla di Margherita? Ma si sono già conosciuti altri? Io non capisco nulla. O prima mi si presenta un vestito come di gnocce per come dalla lavatrice, ma che il tabacco come un ginecologo. Dopo mi arriva un gioco in mano in tutto il meccanico che mi predico Paolo. Ma io dico, sporca miseria, a poderesce saper partirci dal dialco a succede in queste benedette chiese. Oh, sapete che fa furla su di queste bottiglie di piccolini parrucca le viglione? Ah dai, una chialata alla lavatrice. Ma papà, gli hai detto io gli hai detto che veniva così.
All'era la di Soania, ma io la iarde e siccome passava di qua, volevi chiappare l'occasione per dire su una roba importante, no? Ehi, canda lui! Siete il chino qui? Non me la finire il chino! Ti spera in testa il mone di memola, Ma no, alle Davide che chi? Alle memuros? Ma chi lui? La frutta non è, è mio che di prima è il dottore. Non è che di prima, era il tecnico della lavatrice. Alleluia, il dottor. Il tecnico della lavatrice? E tu? Perché non diminuire tu, Quando fa che figure di monaci? Dorgo. Non ecco, Ah, beh, sì. E lui ce l'ha fatto. Ora tira giù le bottiglie di piccoli. Oggi pagliasso che tu sei. Signor padrone del Tignimi, che se no io che fammi ne lira copri. Ma io dice false, c'è muserote, che lei le lì, infamate. Boh, finire come, Io devo finire. Sì, finire. Avevi pur clarito, E vedi invece di travagliare robe sbiene, su dai, tu vieni, dai, su. cattivuccia, ma non è pensare. C'è infame da usare false di fammi. E tu ci fatto lì come un baccalà, ma via io che sbottiglie svolata la San Gesualdo, temmi, se no io faccio un madonnicidio. Allora, quale saressero queste sbiele robe? Dai, chiede su. Allora, no? Sì, papà, mamma, nonne, io e Davide, no? Sì, stati 3 mesi a si sposare. Ti sposai? Fra 3 mesi? Sì. La me picciola che si marita. E dopo, sì, fra 5 mesi, no? Nascerà un nevodut. Oh, sì, ma ci sono. Papà, ma non ti vedo tanto sorprenduto, tanto soddisfatto, sì. Ninine, avrebbe il regalo che tutto potevi farmi? No, ma che se io sei chiamato ora a pensare, ma c'è che potevi fare? Se io non mi fossi tu, non avessi avuto che saresti arrivato Paride. Paride? Che cosa non me l'ha prima e che praticamente mi ha salvato le vite. Sì, Luca, proprio perché io ma sentivi, non sai c'è molto, è arrivata una sensazione che saresti arrivato, più benedetto Paride saresti arrivato. Sì. Ciao, Paride. dopo 20 anni sta tornando a attaccare con la storia di Paride. Sentilo Ma lì. c'è storie saresse chiste? E che saresse chiste paride? Mamma, contami tu, dicimi tu al. Chiare, ti conti io. Quando ti aspettavi, non sapevi se sarebbe arrivato un fruttute o un maschiotto. Avevi pensato, Elena sarà una frutte e Paride sarà un maschiotto. Col tempo avevi saputo che tu saresti arrivata tu e quindi saresti arrivata Elena. Esatto. Se non che io non sai c'è muto, io non sai c'è perché io mi sono impontata e voluto chiamarti Margherita. Che chi è la storia proprio te vera come che abbi. Anin, ma ti conti io c'è che la Sì, ma tutto si sapeva. In tenestre regioni, tenestre province, pariesi precisi, tenestri comuni, anzi, in tenestri paesi, tenestre vie praticamente qua, ecco, tandogne, viveva una stria. Mi pare. C'è dice una stria, la più grande stria del Friuli. ma dai, se papà non esiste una stria, su. Ah, non esiste? No. Altro che esiste? Beh, a tu si sapere che queste strie non poteva, io, il nonno di Sogina, questo minuto era l'uomo più buono e simpatico del mondo, pieno di virtù, e si chiamava Paride. E pensa che anche suo nonno si chiamava Paride, e il nonno di suo nonno compagno, sempre Paride. Loro si vantavano che queste sacre tradizioni avevano venuto al tempo fino a Omero e l'antica Grecia. Addirittura. Sì, dimmi tu, come? Une
una che si opponga con una sacra e viene tradizione del genere. Non è una stria. Eccolo là, quanto venire pur con lo sto smonato. Ma di quale svirtù sferrali tu? Che tuo nonno era un chioccheton di prime categorie e che faceva anche il pagliasso a gratis. E tu dici che la stria non esiste? Venga, sentite, le gatte triste. Ma c'è bien le storie, che Bene, sì. Però mi dispiace che la nonna non ha proprio un bel riguardo di tuo nonno, no? Sì, tuo nonno andava un po' di Alzheimer. Però, sì. Papà, no, sì, io e Davide avevamo già pensato, deciduti, non di danno. Serio? Sì, avevamo pensato a Jennifer, sapendo un frutto, no? E a Harrison, sapendo un maschio, mi dispiace. Ce l'ho, Harrison. Ma sei contenta che non ti va trovate neanche queste volte? E le fastidiarle con tuo nonno la stirpe dai paride, pagliasso se chioccheton. E boh, a ti cui ti dite che sarà maschio? Io ho provato il fotone, Nina, io sono mago. Tu vedrai se non hai ragione io. Va, mago dai mel cuduma. Dai, fa piacere, vedi fa un brindisi? Sì. Dai, venti, Luca, te. Oh, Io papà, bevi, dai. Grazie, Prendilo, Nina. facciamo così. Allora, dai, e passate, buon predica in nome, dai, viva! Allora io brindi a cui mi aspettai, sono no? salvate le vite. Aspettai-nos. Brindi a Paride. Bravissimo, viva Paride! Sì. No, voi si dica i nomi, Oh, sì, sono di mala a brindare a Paride. È vero, è lui, è bravo, E prendete. hai dite, che non vuoi, poi si dica il nome lì, trine far soriare da che coccia lì. Dai, aspettiamo, non mi vedi. Blanco, Viva! Blanco, Viva! salute, viva noi! Viva Paride! Viva! Io! Come Paride vezzoso, or si può alla più bella mia diretta villanella, io ti porgo questi fior, ma Paride, gentil sospira ed ama. Oh, Paride, che opportun giungesti. Oh, Paride. Ma non tu has finito anche mo che sol, felie lascia in pace Margherita, nin a dormica e la miege passate. Ecco fa, qui c'è tante commedie che tu fai di bar. Io non ho due di male. Sei un pari, ma sono ridotto un nono, e lei dalla storia, se Sofia sono molte. Non è di mal, ma ben stramsi. Prima perché che tu fie, tra un mese a si spose. Secondo, quando tu vas alle storie, si è già un'ora che sta dormendo. E ti arci. Donne voi non ti ascolta per il semplice motivo che l'anche modi nasci. Là è un senso tutto questo. Ha un senso, Berta. Visiti che te la vita, noi abbiamo fatto ma io ho provato il futuro e sono tutta pensa al futuro. Io, Al pensa al futuro lui. Ah, fu al battecolo. Non a dormire, muoviti. no, una previsione la varese. E spire via che smas glaciales.
vedete qualche ingranaggio che al piar colps. Ma c'è fatto? Non sta insisti, che dite di no. E così, come che duce a dormi, l'ignot trasbrisse via calme, fin tanto che il sorelle di una nuova giornata all'illumina il dinel di chiase domini. Adesso, buondì, Luca. Ah, è vero, è sabide, uè. Tipo, io ti non fa le wicca massa, Oh, speri che non togli anche a Sibila. C'è storie, avevo. C'è storie, sì. Aspetta, Luca, hai di fare un discorso con te a quattro voi. E ti prometto che se rivin a realizzare una roba, io ti regalo le macchine nuove. Ma fai tu sul serio? E se faresti non li fa, costruire un palazzo. C'è costruito, senti qui. Tu ti visiti le storie della lavatrice e delle vecchie strie che ha fatto cambiare idee alla Berta sul non di metti a nestre fie. Ecco, tutto si dà una mano a tanto a proposito, anche noi abbiamo detto la stessa tecnica, le stesse strategie, in maniera che anche Margherita cambi idee e che metti non paride a me ne vo. Li sti che anche no? Quei messaggi subliminali? Sì, io ho già scominciato. Ogni sera qualche mia figlia duara e lei la storia di Paride, il figlio prediletto dal re di Troia Priamo. Paride, che è famosa la copata, Achille. Io queste tecniche, queste strategie, le ho lette in un libro di scienze. Si chiama Apprendimento subliminale. Oh, però non posso fare di besotto, c'è che la vecchiata si accorgeresti, perché lei ha bisogno di te. Aspetta. Io che chi ha il DVD Troy, il colossal americano che è la tua famosa, che si chiama Brad Smith. Racconta la storia della guerra di Troia. Tu ti regali a Margherita a Venus. Tu sai, no? Che era il figlio del re di Troia, giusto? Il figlio di Troia? Sì, come no? No, qui è. Paride, te l'hai detto un momento fa. Dunque, tu devi regalare a Margherita, così io la storia. E tagliare, fai bene il messaggio continuo su Paride. È un messaggio uè, è un messaggio domani. A tu capire? No. È buono, così un ripasso a le mie. Dunque, dimmi, cui eri al Achille? Allora, Achille, sì, io avevo un barbe una volta che lo chiamavi così. Ma no, c'è barbe! Achille era che è famoso dal telon, che se mari per carresti mortale ha tenuto in muelto il fiume sacro. Però teninlo per impedut alle resta fuori dall'aghe, il telon, e che lì ne sono il punto debole, il famoso tellone d'Achille. E qui esa che con una freccia e la copata i ragni propri di chi sbenedetta talon, Ma non so, Imone, tu l'hai sentita prima, Dai, se ne ponte sulla lena. Dai, che disgraziarli, di Brasby. Ma c'è il Brasby, paride la copata Achille. Non signor, aspetta, va. Io dico, tu i regali Santi Calchi, che chi è nella riproduzione di Paride, tu gliela dà alla Margherita e tu domandi se cerca presente che tu non lo sai, insomma. Così va a informarsi, va cerita all'enciclopedia, va su internet, su Wikipedia e scoviacci che sta tutto qui, a rappresenta Paride. Come a chi Paride? Attacchi, a Iesi, pardon. Bravo! Che è la strategia che noi abbiamo di adottare. Paride pardon. C'è può dire a fare. Ecco. Tu, quando tu ti chiappi si besò con Margherita, tu tacchi sei lamentati che ti fa male il talon. Allora, devi far finta che mi fa male un talon e magari devi anche suetare. Bravo, no, bravissimo.
Così io allora ti faccio solo queste domande, no? Cioè tu fai, perché vado nel parco, bibì e babà. Oh, ma tu resti dal vado, ma c'è che addiviniglia, io tal chiave, che l'unico, la storia, che le muerte, i combattimenti, per colpa di un talogro è stato Achille. E di Achille? Hai capito? Io insisti finché gli tira fuori il nome di Paride. Beh, bravissimo, è un miracolo, tu scappi tu. Allora, chiappa, metti via queste robe prima che veni in loro, che ti tornare dal macchiato, se non ti becchi. Mi raccomando, un continuo bombardamento psicologico. Guardi via e torni da Urbano. Sì, tu mio da rasa. Sai come ne vol? Vabbè, come ne vol? Oh signore, per il becco. Mica problema. Io dico che il fas domani e mi pare che sagna plove che lei. Oh, eccomi, sono tornata dalla via. Ora. Se tu sapessi, Sceplenon, tante di Cain, ma tante di Cain di non poter neanche girarsi. E dopo dice che è crisi, vabbè. Sì. Allora, il chiataffero, sa tu un dos robutes palasgnoces? C'era vedo. Allora, il chiappelut pa la piccinina. Io? Biel, no? Domani di cacca. Che il chi par me. Biel, no? E come chiudi gli occhi che ti faccio una sorpresa. E il vestito? Ah, c'è bien, Dio, c'è bien, Biel, sì, no? sì, sì. Come vuoi a prova tutte e dopo ti clami? Va bene, va, vedo. Tu stia perché lì? Dai, Dio, ci discorso, scusa, si sposa mia figlia. Allora, brutte. Tu viaggi un barconta che chiase, chi mai è? Oh, se da una scelta vestiti ignoto. Sì, ti occhi un giornale, parviodi, no? E dimmi una robutte. Che era bellata, era saresti? Ma la regalarla no, Ah. Io non sai, ma ultimamente approvi un'attrazione fai anni, mi piace così tanto, io non sai, ma? Da faccia. Ma Luca, c'è lì? Luca, ma c'è che fatto? Oh, non so adesso. Ti faccio un mal, mi attaccato, poi di mattina. Sente, conta che... Dai, tu vorresti fatto un col, no? C'è una qua, gestita la gambe? No, nessun colpo di gambe, no. Allora un mostichi che mi spoletava attorno. Sapessi che io non lo sopporto, io non sai che lei che lascia sempre bianca la guarda, e balcone in questa benedetta chiasa, è chiaro che prende il telefono. Dai, tu lo darás, tu vorresti fare un giro di aia, No, nessun giro di aia. Allora dai, sarà slogato, no? Insomma, tu vorresti fare un colpo. No, nessun colpo. Oh, dai, allora ti lo darás che saranno piccole inflammazioni, non passerà. Ma su, dai, ti passerà, Luca, dai. Ma Luca, a tu prendi, spese un frutti, 4 anni, si gioca, non si muore, per un dolore di tagliare, dai. No, stai troppo in che è già morte, per un problema per gambe. Ma è tu, se tu ti va con quel moschino. Allora, un che mi dice, sa toccare un zanzare piccole, e sono di becche che tu che non sei sentito dopo di segni bulli. Hai sentito che in Africa muore il picco pasta la zanzara che non dai leone, stai sapendo? Ma senti, papà, non sta demandando a tu, come per piacere, Io che non è mai guardato su per un moschino. E da mancul, per un dolore dalla gambe. Se mi tacchi un'infezione, per la gambe si può anche morire. Al massimo ti ha le talatai e anche senza le gambe non si muore. No. Chiaro, per fine Enrico Totti, che era senza le gambe, al combattere in guerra. Pense, che ne sta coppato in combattimento. Le sta coppato in combattimento, Sì. Ecco, moi dimmi, vuoi sapere il nome di cui l'ho coppato? Dimmi il Ma nome. Luca, gli austriaci sono stati. Come?
Austriacs. Sì, gli austriaci dal 15 di Lebò. Vabbè, ma io voglio sapere il nome di cui con la copà. Ma non di cui, Luca, non di cui, ha scampanato tu fiori. Io voglio sapere il nome. Chi ha le Luca? Si sarà chiamato Franz, Josef, Fritz, tutto che sei più cui? Sì. Josef. Fritz. Mi pare che non sia, Io non avevo di chiamarlo doppli, a salvo il doppli, che lo cocava. Signor che devi metti di suonare la roba, Sì, va là. Io non guarda me. Guarda me. Oh, signor. Strani, che le Luca, Non sai di perché dolorutta, la lita, la gamba. Sicuro perché la sua gestita al chiavo un po'. Fermi tu. Devi aver perduto un calzone. Sicuro, lo hai cattato? Ma Luca, la gamba non ti toglie più? Che non c'è colca la voce, ti ha fatto il chialzo. C'è cocca. No, sì, ecco. No, è un'infiammazione, no, che mi va e dopo torna. E come che tu mi hai fatto pensare? Ecco che torna a attaccare, Dio si macchia, si macchia. Ma Luca, prima non ti dolevi la destra? Sì? Sì. No, ecco. È un'infiammazione che mi passa di una gambe e anche altre. C'è lei lì, al beve di muoversi come una volta e mi c'è a torpediarsi come un cocca. Papà, ma faccio di tu mo cocala che spua frutta che... Ah, c'è? Eh. Ma frutto, tu questi sapevi che i cocai hanno il cervello divenuto in due sbandes. Come una sono svegliarsi a svoli, con che altra due anni. Lui era compagno. Al dipende con quale bande del cervello che le svegliate c'è te. Al mandrete e a manciampe, un perfetto cocale. Oh, dai, avrà un'inflammazione, fai a dottore, no? Che va, mo di qua e mo di là. Sì. Sarà anche sì un'inflammazione, ma sempre dalla famiglia dei cocai, quindi bisogna di un bravo veterinario. Che l'hai tu? Io dico, io come a voi a studiare, perché chi non salti fuori. No, va a studiare assolutamente. Allora, non so io là, col bombardamento, si conosce. Beh, no? Beh, no. Dove dice, Dio si forma come una volta, un continuo bombardamento e tu mi c'è te specchiare come un cocale. Le mie occhiali a finire la volta l'altra, se no io non so che fare. Carrozza di cocale, ma io qui e là io facciamo. Giusto e ben bene. Avevi proprio bisogno di fare l'acqua tra voi con te. Sì, Luca. E vedi tu che tu mi avevi domandato il tuo dittiare la caticovente per sarghiati con sardini? L'ho domandato milioni di volte, sempre di te. No. Allora Luca, se tu mi udis a combinare una robe, la piare te la regali. Io perché il piare lì si disposta a fare qualsiasi robe. Raul, sapevi di poter contare su di te? Sì, ma vorresti di fare un lavoro di concetto, un lavoro di chiaro. Vabbè. Tu ti vedi tu dal me puero, Agno? Beh, tu pensi, allora un periodo che mi sumi con lui. E allora se tu mi piace restare, no? Se nascesse un maschio, e si chiama di Angelo in suo ricordo. Angelo? Ma no, dai, non è possibile. No, non è possibile, non posso darti, no. Ah, è possibile, sì. Si sa che l'hai già fatto una volta. Boh, però, tutto è sviudami, perché è stato io, forse esponi, mi pidi tanto, no? No, dai, non puoi aiutarti, se può poter fare una roba del genere, dai, su. Non ride, dai, non ride, di moda. Tu si fa così. Quando tu chiappi Margherita, tu si lanciai dai messaggi. Tipo messaggi subliminali.
Ma sapevi io che tu eri bravo. Oh. Le parcasche hai sentito di questa tecnica. Ma dimmi un po', che tipo di messaggio? Allora, quando tu sei sposato con Margherita, tu i regali che ci dia chi? No? Che ci dia chi a Lady Renga e allora la canzone Angelo. Allora, tu fassi in maniera che gliela ascolti sempre, no? E anche tu devi ascoltare e vi ho di imparare a memoria e ogni volta che tu sei sbessolo con me Dai, capisci, sì, devi cantare, così hai sentito il brano Angelo, e arriva il messaggio. E Plank si innamora dal no, vero? ma bravo e basta. Oh, basta che tu stai disattenta, però. Poi se noi non mangia la fue, chi aveva fur la guerra? D'accordo? Ma quindi sei in due a lanciare i messaggi, no? Io tu là. Io hai già cominciato. Boh, ma è un agnolo. Oh, Caterina, tu sei diabolica, eh? Ma c'è diabolica, sei femmine, su, ha tu capito allora? Passi in maniera che Margherita ascolti sempre che canzone a chi e che la impari a memoria. E anche tu, mi raccomandi, e se me ne vuoi, si chiamerà Angelo. Come il mio puerò, la tiara te la regali, d'accordo? Non sei monaco, soi, non c'è così che soi finiti. Che morte, Io regali la tiara per cantare le canzoni, lui si caga intorno. Vantato, io che neanche Pavarotti, sa tu non ti appare tanto per cantare domine le canzoni. Bon, hai capito? Io come è di là, e tu mi raccomandi, Calma, siamo in vantaggi. Allora, se al nas paride, Memo mi regala la macchina nuova. Se al nas Angelo, la vecchia mi regala la chiave. Macchine... Ah, Luca, stato, non che eri camminata là, mi è venuto un pensiero vista. E se la vecchia si fa sciudare di qualchidun per convinci Margherita a cambiare idea sul non di mettere a me ne vo? Ah, se fosse così, a Michele mi tocca copalo. Io sono incensurato, dichiari che mi è partito un colpo in tanto che nettavo il doppio, dopo 3 mesi sono sicuro fuori. Ma tu metti la soddisfazione di aver fatto fuori che il carreme quintili e va quintili la volontà di Verona. Ah, garantito che il caglione della vecchia è un marca al chiamine. Poi, io devo esami e se tu sai qualcuno carreme quintili, che pam, pam! Infatti a me, io pam! Altri che battaglios! Se al massanza lo crappi imbalinato non è qua, Sì, Luca, non pensavi. E se me non l'hai chiamato qualcuno, per convinci Margherita a me di non parite, a me ne vo? Garantì che lo copi. Ah, calmo. Un fine. Ti sto piccina dal caffè. Sa? A possibile che io te la bottiglia sbagliata per correggere il caffè, no? Ci puoi non farmi. Sono vecchie, rincoglionite, ma tu metti della soddisfazione e fa pur che si mette a me nel puerom, Angelo, che possono le robe dal generale già muore. D'accordo? Io ti fammi sapere che sarei qualche dunque al trame quintri, in sentesi si topicida, capo! Ma questo soy. Prima l'ho tentato di colparmi Davide, dopo è chiappato le presoriate da cozze. Come se una sanza lo crepi imbalinà. Se una sparide crepi imbalinà. Oh signor, perché hai una mania di assassini? Oh signor benedetti, però salvimi la vita. Ma che nasci una femmina, ti prego. Oh, mande, Luca! Ma sei tu qua?
regalo per me, vero? Perché ha il disco di Renga? Ma scusa, ma se te non ti piace? Perché ha la canzone Angelo? Che fa? Angelo, prenditi cura di lei non sa. Che canzone qui mi fa ricordare me nonno Angelo. Pensa, se io e Davide avessimo deciso di mettere nome Harrison in caso di un frutto, devi proprio pensare di mettere nome Angelo. Ma, Angelo! Ma dai, ma se non si fa attaccare il nome Angelo a un frutto. Automatico un Harrison. Harrison è un nome melodico, è moderno, dopo sì come canzone bene. Coraggio, dai, su, E dopo il nome di Diz. sì, capito, su. Comunque, dai, Luca, cantiamo insieme che canzone, dai, cantiamo, su. Angelo, prenditi cura di me. Lei, Viene che canzoni che cantavi? Sì. Proprio te viene, ci vuoi fare? Dai, cantiamo, no? Cantiamo insieme, sì, però fantastico. Chianta a parte allegrie. Angelo, prenditi cura di lei non sa. Proprio te viene. Viene ora, brava, fantastico. Luca, veramente ti ringrazio per che regala. Sì, grazie, veramente. Che regalo. Un bel regalo al messaggero. Oh, come io voglio ascoltarlo tutto che ci dia. Sì, perché è proprio te viene. E attiva anche la radio. Sì, si sente un po' di musica frutta, sempre studiale. Oh, anch'io, devi là in davanti una voce di chiesa. Ascoltare chiesa, avanti meno. Ma che canzone lì però, è proprio da dire. Angelo, prenditi cura di lei non sa vedere. Beh, Teresa là che non va. Oh no, ma sì, non tu salti di cantare, che chi proprio te mi ordignar. Ti dà fastidio? Beh, allora non presenti ma più grande cantare. Angelo, prenditi cura di lei non... Io sono stanca, si stanno sno femmine, sa inventare la psicologia. Canta, merlo. C'è male di Gina che hai. Notte buia, sempre sposa, la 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 la. Bravo, Memo. La vecchia è da fastidi, ecco che date il sistema di chiamare le furde alle spalle ogni volta che voi sta in santa pace. Si impedite io, le femmine bisogna doprare la coce e beato che l'uomo che come me al cognosso la psicologia. Angelo. Qualche mese dopo, quando anche la gravidanza è arrivata insomma, dai dici che si fa la luna, in chiesa la tensione si può tagliare col curtis. Oh, anche noi! Oh, non sto moglie di chi, eh? Fra un momento che l'altro avresti telefonato la Berta, che è in all'ospedale. Oh, c'è contento che sono Luca, vuoi diventi nonna? E c'è sorpresa che anche Margherita mi ha detto che ha cambiato idea sul non di metti al fruzzo alle maschio. Oh, sta ricca almeno un maschio. Se metti non paride, domani andiamo a comprare la macchina nuova, eh? Oh, signore, vuoi diventi nonna? Allora, hai telefonato la Berta? Noi hai chiamato. Ah, Luca, c'è via il vuoi ad eventi bisnone, la mia Margherita vuoi che ad eventi mamme? Ah, c'è via. Per incarnarsi di Angelo, no?
quando c'è di un maschio e seduta al va bene, Luca, a Ningla danno dare, ti regali la tiare. Tu, Signor benedetto, ti prego, fas che non se ne famine, come è, puoi salvarmi la vita. Fas che non si Jennifer. Allora, Luca, ma io, Luca, capisco altro che sei imparendo, ma tu non concenti noi, ci preoccupassi un sacco. Calmiti, su, dai, no signore, io c'è quel murador sensibile. Allora? Che fa? Luca, ma si è seriosa, tu che sei la bissa, ma tu frutto si tira? Su, frutto, vai giù, su. E tu, va, Ma lo sai, avessimo l'ecogriffe lì, non si chiama, le fotografie ecologiche, le ecografie, no? Piozza e pane. Non dite che deve di essere sorpresa. Guai, se non ha sulle frutte, un negozio parà. Luca, novità allora, Noi, oh San Gisual, fa scaldarsi un mastio, fa scaldare i pari da San Gisual. Allora? Oh, ma Donute benedette, fammi la grazia che arrivi un maschiotto, basta che arrivi Angelo. Ecco qua. Ho parlato di che dove che sono il telefono, prean sanse madonne, che arrivi maschiotto. Però c'è strano che è il destino. Prima un maschiotto che ti chiamò di nasi mi ha salvato le vite. E come deciderà se verrà imbalinato come è qua o invelenato come nel pantiane. No, invelenato, no. Oh, dici che sono doloroso, no, sparsete mani prima di morire. Oh sì, dai, miglior che arrivi, Angelo. Pam! Golpe secco. Venite in un momento. E magari me vuole un piazzador per modo di dire. E se non mi chiami in play? Forse amori dopo 7 mani di atroce agonia. Wie geht's? Alles gut? Ganz leicht? Come dica? Oktoberfest! Sbagliate il numero! Telecom Italia. Il numero da lei selezionato è inesistente. Pronto? Ah, Berta! No, mai suonato, eh? Sarà un qualche lavoro sulle linee, lo sai? E quindi, no, le Memo e le Tomari sono due sorelle che vanno in denante, in lavoro, casa, orta. Quindi, sì, congratulazioni! Ora, due boys, un nas, due naris, tutto sonono, un maschio! Mandi, Berta! Via, io ho cagato! Condannato a muore! Oh, allora, hai telefonato aperta? Sì. Stanno bene tutti e due. Sì, Margherita e Tonevo. Me ne vo? Sì. Ma allora, hanno un maschio? Hanno un maschio? E ce non io tu, dimmi che le paride, eh? Paridoni andato!
ma sei diventato nonno di Paride, c'è con te che so, domani andiamo a comprare la macchina nuova, Luca. Oddio, vuoi te la vigna, cucinare per tutti i conti, sei diventato nonno. No, mazze male, così. Non è neanche domandarsi, non che lo acclama. Signore? Sì, tu sei smessa, eh? Stanno bene che doi, Margherita, con le vuote. È un maschio allora, eh? È un maschio, se vero che avete un nome? Angelo, se vero? Con l'altro Angelo. Arcangelo gli hanno dato. Oh, bravo Luca, bravo. Domani andiamo ad annodare, ti regali la tiara. Oh, grazie, ma venute, grazie. Sono la bisse più contenta del mondo. Ah, sì. A questo soi. Come che tu che doi sono i dos, qui sono dai doi con c'è furia che di comparare. No, è la mia boccale, eh? Io schiappali di mia cugina a Milano. No, ma se donne li picchiati, di sicuro. Ah sì, Anni Maria in Australia? Sì, tanti grande, ma sarai do tanti lontani. Va bene, se qui sta il destino. Vieni Australia. Non la pensi che Sente lì, non ho neanche idea della sorpresa che hai in mente per te. Sente chi? Anzi, mi c'è sempre sorpreso. Pronto? Chi è la chiesa del nonno Memo Domini? Oddio Davide, sei tu bene del frutto? Sì, dimmi. È sicuro che sei sentato? Dimmi. C'è robe? Oh signore, Memo, ci succede, Memo? Sì, chi c'è che dice Davide al telefono? Pronto? Davide? Sì. Beh, vero? Sì, che sei sentata, sì. Ciao, Mametta! Sì, boh, a dopo, sì. Salute, sì. Mandi, Davide, mandi. Ah, Memo, ven qua, Memo, che ti busci. Ah, Memo, poi varesti e mai dite, Memo. Ho capito, tu sei la Madonna miglior del mondo, tu sei specchio una de bussa. Tu sei il mangino preferito. Dio, c'era vestito, tu sei una figlia sola. La mutidina, Memo. Luca, dove stai là? Facciamo tornato a Pier di Venere, vai fuori lì, po'. Vai fuori. Sente. Creatura, Sì. Senta, bro, dico mo, a voi a chiorri una roba, una sorpresa, giuste, a pom, preparate per te. Senti lì. aspetta chi, Che vuoi che io ti il caffè, la che mi metti su prima. Ah, sì. Si tarasce il caffè, Luca. Sarà il caffè corretto, poi speciale, che ti vedi mai fare. Aspetta chi, Lo sto muovendo di lì. Adesso tu ti muovi. Ah, c'è il caffè che ti parti come. Oh, ma c'è succede? Allora Clara, unico pani, lo chiedo insieme. Memo levata che lì dopo, viene stria, levata che lì il caffè tutto pizzina. Oh signor Benedetti, che la morte rapido. Tarasco, Mochi, c'è caffè, che il chi? Ah, Luca, che il chi, tutta se stropi te meritat, brutto. Sì, Luca. Ma dici tu che tu ti hai si impegnato? Ma diciamo, No. Ciao, dite a cadere, ma non ascoltate. Senta, ti dici tu che tu ti eri impegnato per fare il santo di battesimo? Lo sai, ma non posso farlo. Ma purtroppo per te, che hai visto situazioni. No, sarei dopo in un altro questo. Verone? Tanto dite com'è? Ah, bravo. Com'è che io ti regali la chiara, no? Tu saresti così pedoni. Ti dirà il culo in daur, dove? Perché tu hai doppie spese. No, dopo le spese. Ecco qua, guardo il cibo e io dopo le fieste. Doi zimuri. Ma
Ma sì, Angelo e Paride, ma non sono un miracolo, eh? No, un miracolo. Io tutto come carebbe tutta la situazione che lui non mi hanno dove salvare la vita, ma mi hanno fatto chiappare super in notte e c'è il bottone di culo. Penso io do, certe svolte, sta roba si sistemi di besolas, senza fa noia. L'importante, alle fa come fa che fattiosa le ha il costume, La fanno camminare da vigna, rifletti e a sbolì, perché che vi sessi bene, che non vale la pena. Ma non di un frutto o una lavatrice che va su di gis, diventa una mani di sassis. Quanti abbiamo un angelo, tutti quanti abbiamo un angelo, ma come non hai mai sentito cantare il tuo angelo? Ha una voce di velluto come un vento che ti scioglie dolcemente, tocchi il cielo con un dito. Tutti quanti abbiamo un angelo, tutti quanti abbiamo un angelo, tutti quanti abbiamo un angelo, tutti quanti abbiamo un angelo. Ha il profumo di un bambino, ha un soffio d'aria, ha un freddo in casa. Quando sei in cucina e mangi un'insalata, in silenzio lui ti ruba la marmellata. Senti un botto boom e lui che scappa via, poi fa una corsa per poter restarti a fianco. È un respiro che accompagna il tuo respiro. Quando ridi, quando piangi, quando dormi, wow, tutti quanti abbiamo un angelo, tutti quanti abbiamo un angelo, tutti quanti abbiamo un angelo, tutti quanti abbiamo un angelo. Anche quelli che non credono più a niente, anche quelli che non amano la gente, anche quelli che non sanno più sognare, quando è inverno e fuori sta per nevicare, anche i violenti che continuano